Non vuoi la mozzarella, no? La mozzarella... Dammi la zampa, stai su, stai su, stai su. Mi la mozzarella. Che buona questa mozzarella. Vuoi alzare? Il cane che si mangia la mozzarella. Vuoi un faggiorino? Vuoi un faggiorino? Vuoi un faggiorino? Tieni il faggiorino. Vuoi il faggiorino? Ma il faggiorino non lo vuoi. Tieni. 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 La mozzarella. La mozzarella. Il mozzarella. Il mozzarella, sì. Tieni. Tieni. Tieni.